Anche da qui, nemmeno da una mesta e momentanea riconciliazione con il mondo e con certune sue zone d'ombra. Da questa tregua, senza festa né grida, che pure dà una modesta apparenza di conforto che pone nell'ansia di un partente alla stazione. Nemmeno da qui, non ora, non questa volta, io posso dire, nemmeno io oso assumere e sognare, sperare, mentre scivolano nel nulla le ore, che autentico sia ciò che chiami amore vero, reale questo immenso mare e buono a smisurata fede Dio. Grazie.